Macchina A, macchina B e C in coda. Azione. Fuoco! Guarda via! Guarda! Arrivalino! Montare! Fuoco! Face bene, sorella. Ne potete grabere per piacere. Avemo petito. Buongiorno, macchina Battista. Purtroppo fu ferito. Una fatalità. Un. Facciare birra, macchina Battista. Non ti soppiarsi. Un. Seguro. Buongiorno, macchina Battista. Buongiorno, macchina Battista. Grazie a tutti